Buongiorno, buonasera, buon pomeriggio signori. Allora, settimana scorsa avevo fatto uno short dove gli dicevo qual è il migliore di questi due per un principiante. Ho avuto varie risposte, non tantissime come speravo. Spero che questo video arrivi a più gente possibile e adesso do il mio parere. Naturalmente è molto simile al parere di altre persone che hanno risposto, giustamente. Per quale motivo? La domanda era: meglio spendere 120 euro o spendere 400 euro? Guardiamo velocemente il dettaglio. Aspetta che mi giro. Facciamo così, ragazzi. Vi do due notizie veloci e poi andiamo avanti. 120 euro. Prima cosa che possiamo notare è la leggerezza del mezzo, tutto plastica, ok? A parte la bena. Non abbiamo pistoni, ma bensì ingranaggi spostati da motorini elettrici interni, dove la sua forza naturalmente è relativa. Questi ingranaggi hanno per fortuna una frizione, per cui quando sentiamo un rumore tipo un ticchettio dovete fermarvi perché sforza, ok? Altra cosa, lui gira solo di 680 gradi e basta, poi si blocca e dovete tornare dall'altra parte. Tutta plastica tranne questo. 120 euro. 400 qualcosa, 300, comunque vari prezzi sono. Buona parte di metallo, molto più pesante, metallo e qualche altro dettaglio, tutto il resto è plastica. Non abbiamo più motorini con ingranaggi, ma bensì servimotore che fanno uscire questi pistoncini, ok? Ne abbiamo uno e due. Il terzo nient'altro che l'ingranaggio come lui, ma qua sforziamo poco. Lui non ha i comandi proporzionali, cioè vuol dire che ogni movimento è scattoso, veloce. Lui ha i comandi proporzionali, ogni movimento è simile ragazzi, passatemi il termine, alla realtà. Altra cosa importante, lui gira a 360 per sempre, ok? Non avrà mai blocchi. Cingoli in metallo, ma non si disdegnano neanche i cingoli in plastica, sono buoni lo stesso. Allora, partiamo da queste considerazioni. Avete sentito la differenza di due. Adesso facciamo le considerazioni di questi modelli, naturalmente di questi. Parlo di modelli che hanno un minimo 22 canali. Ciò vuol dire che ogni parte della ruspa è indipendente. Posso muovere la bena da sola, il primo braccio, il secondo braccio, girare, andare avanti e indietro, eccetera. Qui ha una presa, ok? Un jack femmina, dove possiamo inserire, e cambiando la bena possiamo mettere qualsiasi altra cosa inerente al suo oggetto, ok? Esempio, lui ha la pinza a ragno e un altro tipo di pinza e il martello pneumatico, per cui con il 23esimo canale, uno in più di lui, possiamo far muovere quell'accessorio. Mi sto dilungare troppo, arrivo nell'eco inciso breve e vi dico allora cosa vogliamo fare. Due vie. La prima: voglio giocare, divertirmi, quello che fa non mi interessa, il mio budget è basso, non posso permettermi chissà che cosa, anche se scava sabbia normale, vabbè, vado al mare, vado in un fiume che abbia sabbia morbida, posso usare anche lui. 120 euro tranquillo, ho i suoi limiti, quando noto che sta sforzando devo bloccarmi, non posso pretendere di avere un movimento fluido, ma mi posso divertire, diciamo che mi accontento, ok? Questo è il minimo che si può avere. Sotto di questo qua, ragazzi, lasciamo perdere. Sì, mi diverto, mi arrangio, va bene, è un passatempo, ok? Scavare, voglio fare un po' più seriamente, voglio avere qualche mezzo per poter caricare e giocare più tranquillamente, cercare di riprodurre la realtà. Allora, naturalmente, salta lui. Potrei andare su di lui, o purtroppo qui in mezzo non ce l'ho, sul 593. 593. Cos'è il 593? È l'intermezzo tra lui e lui, tutto plastica, ma con questi servi. Per cui abbiamo una bellissima potenza, comandi proporzionali, ma la differenza è che non hai cingoli in metallo, ragazzi. Ecco, potremmo naturalmente scansare o di lui o del 593, che qui purtroppo io non ho, perché è un intermedio, non mi interessa e non sto a fare la collezione, ok? 593, tutto uguale a questo, identico, cambia solo il colore e cambia solo i cingoli, prezzo 199 euro. Ecco ragazzi,
Io fossi in voi eliminerei lui, come abbiamo fatto, fuori dalla scatola. Valuterei se mi interessano i cingoli in metallo o no, e parliamo di un centinaio abbondante di euro in più, ok? Ok, abbiamo qualcosa di più in metallo, più peso, va bene, però se volessimo iniziare decentemente, non a bomba non tutti possono permetterselo, io valuterei o il 593 o il 594, ok? Questi due mezzi che riproducono, scusate il termine, quasi alla perfezione il movimento di quelli reali. Quelli reali sono idraulici, non possiamo permetterceli, e allora andiamo sull'elettrico. Ecco, io sì, adesso parlando di paragone, ok? Non se consiglio lui a priori senza fare un paragone. Ecco, io andrei UINA 1593, UINA 1594, parlando dei mezzi che ho. Se no ci sono altri mezzi similari, parenti, ma non avendoli provati non posso consigliarvi naturalmente, ok? Per cui ragazzi, allora se volete iniziare, riassumo, breve, pochi soldi, lui. Potete qualcosina in più, da 199 a 4 qualche cosa, UINA 593, UINA 594. E per favore una cosa, ricordatevi di iscrivervi al canale, un like e un commento. Per me è importante, per voi è gratis. Ciao ragazzi, alla prossima.